Potenzialmente in letteratura potenzialmente sì, le applicazioni sono diversissime, si va comprende tutte le applicazioni. Lei aveva questa R moscia che le dava una... Rest in peace. Sì, stavo in ambulanza e via Giovanni Pascoli a Garlasco. A Garlasco? Sì, Via Giovanni Pascoli al numero? 29, la via senza uscita, la trovo subito. Come? È la via senza uscita, mi sembra il 29, non ne sono sicuro. Ma cosa succede? E credo che abbiano ucciso una persona, non sono sicuro, forse viva. Ma in che senso? Cioè, cosa è successo? Lei cosa vede? E adesso sono andato ai carabinieri, c'è sangue dappertutto e lei è sdraiato per terra. In strada o in casa? No, in casa. Sì, ma è una sua parente? No, è la mia fidanzata. Quanti anni ha questa persona? 26. Ma lei è in casa adesso? No, sono in caserma, sono appena arrivato, adesso vi dico cosa è successo. Io mi rendo conto che non ho fatto nulla. Questa è l'unica cosa che mi rendo conto. Sono a posto con la mia coscienza, sono a posto con Chiara. Lei lo sa che non sono stato io. Lei chi? Chiara lo sa benissimo che non sono stato io, lo sa anche chi è stato, perché è stato lui e non io. Non so che altro dire. Questo è quello che posso dire a quello che c'è scritto su questo foglio. Non sono stato io. Non sono stato io. Today, no music. Angelo
Badalamenti. Angelo Badalamenti. Angelo Badalamenti. He said, oh, that's it. Oh, it's so beautiful. Angelo. Oh, he's tearing my heart out. I love that. Just keep it going. Now, she's starting to leave. So far down. Keep falling. Keep falling. Keep falling. Now go back into the darkness. What the fuck? It's me, 22 Giorgini, ultimamente frate, 26. David, Mr. Lynch, David, slide Mr. Lynch. Can you hear me from here? Because and if can't believe it.
che è successo il 13 luglio, mi lasci dire una cosa ai suoi telespettatori. Adesso non guardo la telecamera perché non voglio essere troppo retorico. Adesso questa diventa una cosa fra me e la signora Stefania Cappa. E veda, questa sera prima di venire io ho parlato con mio zio che mi ha cresciuto e che è morto per salvare la vita a un bambino. Io non ho il suo coraggio, ma gli ho fatto una promessa. Dimostrerò alla signora Stefania Cappa che in Italia ci sono molte persone che non hanno paura dei nomi e tantomeno dei cognomi. Io andrò fino in fondo. Adesso è una questione fra me e lei. Ovviamente con gli avvocati che ci assisteranno di mezzo, questo è normale, è una questione giudiziaria. Ma adesso non si fanno prigionieri. Posso dire una cosa? Ma non lo dico al dottor Redelli che è uomo di grande cultura, di grande cosa. Questa continua minaccia, questo continuo modo di attaccare chi non la pensa come voi, vi devono chiudere, vi togliamo i soldi, vi denunciamo, non vi fa onore. Non vi fa onore, perché noi siamo per la libera informazione. Allora, laddove sbagliamo, certo, ci sono le aule dei tribunali, ma continuare a puntare, ma guardi, non lo dico lei perché lei, guardi, avrà sempre il nostro ringraziamento perché viene nostro ospite, porta un contributo importante, però io questa cosa della minaccia del vi devono togliere i soldi, vi devono chiudere, se chiuderemo, sarà per una nostra scelta. Non perché ci minacciate e dite che non siamo degni del servizio pubblico, perché questo è profondamente sbagliato, questa è un'intimidazione, è una minaccia che francamente io mi sento di respingere al mittente. Ma io condivido la sua posizione, assolutamente. Sono qui con voi oggi. Basta, non è più accettabile, perché io spero un giorno di trovare un giudice che possa dire guardi infante, lei ha tutte le colpe del mondo, ma continuare a sentirsi da quattro gatti che dovete chiudere, che non siete degni di ricevere il finanziamento pubblico, che non siete degni del servizio pubblico, ma perché? Perché non vi applaudiamo? Volete l'applauso? In questo studio di applausi non ce ne sono. E adesso c'è la pubblicità.